Stia un pelino di più nuovo dagli, piena appena Non è vero, non è vero io taglialli via qua ecco Ehi, che uomo! Ehi, che uomo! Ehi, che diavolo che è fuori! Ehi, che cosa è bello che fuori? Vai, vai! Vai, vai! Ma si può! Si, che uomo! Che, ma guarda te dove cazzo è entrato! Che, ma si può! Che, ma guarda te dove cazzo è entrato! Che, ma si può! No, cazzo! Ehi, alzalo! Ma mia vera! Ma che fecchente, oh! Beh, ma va se si può! Ehi, che cavolo! Stai a capire che è un cavolo! Ehi, che mi chiede a scopo! Vai, vai, vai! Oh, a pulirlo un po' no, eh! Stai a pulirlo! Ehi, che cazzo! Vai, che ti ho ripreso! Ma porta a puttana! Stai ammazzando lo zio seme! Togli e scopo! Togli e scopo! Vai, che ti ho ripreso! Oh, a cazzo! Ti rimanano se c'era che rimanano! Seme, ma sei sempre! Un romanzante, cazzo! Cazzo! Un secondo! Minca! Guarda che ho ripreso! Qua! Oh, che ci ha rasciuto la mia faccia a stremini! Caffa di culo! Non eri convinto! Sei caduto per questo, guarda! Per questo! Basta, sono stanco! Ciao! Oh! Allora! No!